il 15 di giugno del 2014 ci troviamo a Vazzola, un piccolo paese in provincia di Treviso. Noi motormaniaci siamo stati invitati al quinto raduno dell'A27 e ho il piacere di intervistare Mattia, che è il presidente. Mattia, parlaci un po' degli A27, come è nato il gruppo? Innanzitutto ciao, grazie a voi di essere qui presenti al nostro evento. E niente, la 27 è nato come un classico gruppo di ragazzi con la stessa passione per le autotuning e che poi un po' alla volta è cresciuto, si è formato, ha trovato il nome e la fama appunto tra tutti quanti i tuner più che altro del nord-est. A27 è un nome che ricorda l'autostrada che passa qui vicino. Deduco che il vostro nome sia appunto nato, si sia ispirato appunto a questa autostrada. Sì, sembra un po' un nome tipo stupido, però per noi ha un grosso significato perché all'epoca, tanti anni fa, 7 anni fa, quando è stato creato il gruppo, c'era un grande ritrovo a Treviso in dogana, che noi ogni venerdì sera si partiva da San Vendemiano, si entrava in A27 e si andava lì. E da lì siamo diventati i ragazzi dell'A27 perché si arrivava dalla 27 e così e da là è nato il nome. Bellissima, una bella idea. Io mi ricordo i tempi dell'Ovale quando c'erano i vari Remida, gli abusivi trevieneti, vecchi amici di lunga data. Perfetto, allora questo raduno invece si è sviluppato nonostante il tempo che fino all'ultimo è stato poco clemente, però grazie a Dio ce l'abbiamo fatta, e premiate un po' di varie categorie, quindi andiamo dall'estetica, l'audio. L'estetica esterna, l'estetica audio, i vari premi speciali tipo gruppo ruota, l'illuminazione, anche se di giorno comunque bene o male guardiamo come sono state installate le luci ad esempio. Non facciamo gare audio perché non ne sentiamo il bisogno, tra di noi non ci sono veri appassionati di audio e anche perché vogliamo che il nostro evento sia un evento piacevole per tutti quanti e l'audio dopo un po' crea disturbi, crea casino, confusione. Quindi. Anche perché siamo all'interno di un parco, attorno ci sono delle case, per cui anche il rispetto verso le altre persone è fondamentale e secondo me gruppi come voi portano avanti questa filosofia del tuning che garantiscono a tutti di poter sviluppare e organizzare dei raduni perché non si va a rompere le scatole a nessuno, ai residenti e nemmeno ai visitatori che vengono che non hanno le orecchie distrutte. Perfetto, noi ti ringraziamo tantissimo, ci siamo fatti 350 km anche quest'anno, ma l'abbiamo fatti con piacere come tutti gli altri anni e al prossimo anno magari con un tempo più clemente e con più gente. Sicuramente il prossimo anno. Grazie Mattia. No, queste no.
Ciao!